Come non suona, prenda la nottata d'aprile, quando dolce è lui dormire, passa e viscita, e l'arma incantata da correre a presa e cucchiai di sospira, così tu passaste. Come non l'umma, ho l'olio miscato con l'acqua, le lucine fai sciuppare, che guardano vopare e non vopare caso su tasso, e poi resta appicciata, ma così per la vita già da fare a voto, a voto mi manca l'usciata, ma ferma e tremma, e poi tutta affannata per il coraggio, e torna a camminare, arriva a racci, con mano male, che a cui è il te pare, che sotto non si sape che succede, che a raso sia, non si può fare fede, perché il gatto può si rimarenare, a così che mi guarda, che mi vira, mai poterà sto cuore scanagliare, che si le parla delle lacrime amare, forse mi ridonvacce, e non mi grina.